e i cattivosi che mi dicono: oh, poverino Can, tu mai non fai gira, povero cane. Gary non è poverino, poverino è i cani che abbandonati in strada. Gary ha cibo, passaggia, fa tutto. 2 volte al giorno faccio. Gary, puoi salutare? Gary, puoi salutare a questi cattivosi? Non vuoi? Dici? Lui non vuole. Ciao!